Ti sono? Starto. Starta. Perché briccia un cane? Partita trovata. Partita trovata. Daniele ci racconti una storia delle sue bambine in cantina. Non è il momento delle mie bambine. Crucco di merda. E' fiusa! Stanno andando a super... Ma smetti! Basta le bambine! Non le voglio più sentire! Chiudine in cantina! Faccaguare quella cosa Daniele. In realtà si arrasciano qua. Che cosa? Tu fai cagare? Zitto. Però non ti se lo dice perché sennò ti offendi. E poi piangi. E poi io ti canto. Non mi porta dietro. Pianci. Sei nambo! E intanto. Sono Daniele. Mangio di bambine. Your mother is a ship. Una pecore una barca. Non ti spieghi in mezzo. Non ti spieghi in mezzo. Ti prendi dai. If you speak croconian, we can speak mozzarella. Planta veloce che urta. Vada. Levatevi in culo. in mezzo. Super. No! Dentro la ulti. Manca un solo nemico. Nemico a terra. Grande, Dani! Avversario ucciso. Non ho vita, non ho vita, non ho vita. Non ho vita! Non andare full. Non ho vita, ma lì. Oh! No, perché è omen? Non sono lì. Come, come si? Non sono ? I'm sorry. Hey guys, you are the best. Thanks for playing with you. Thanks for you, man. No problem. No problem. I love you, man. Ah, aiuto. Arrivo con te, un attimo. Cosa? Abbiamo la spike in Colvin Tower. Ah, che rorega. Grazie.